Manca a tutti i cittadini di Casale di Scodosia Stefano Farinazzo, il sindaco trovato morto a fine settembre. Un lutto che ha lasciato il segno, ma che non ferma, a fiero omaggio alla sua memoria, la festa più importante per la comunità, il Grande Carnevale. Un'atmosfera diversa del solito, non dico triste, ma diversa dal solito per il tragico evento che ci è venuto un po' più di 4 mesi fa, che sicuramente sarà da ricordare durante i festeggiamenti. Lui avrebbe voluto così, precisano i casalesi, i cittadini di questo comune reso fiorente dalle fabbriche del distretto del mobile, che con la crisi di questa produzione stanno ancora facendo i conti. Ma tant'è, tradizione è tradizione e la festa del Carnevale deve andare avanti, tramandata di generazione in generazione. E questo è il valore di questa terra, cioè il fatto che nonostante magari le difficoltà economiche o i momenti di difficoltà che ci possono essere, è riuscita a mantenere viva una tradizione, a tenere vivo uno spirito di un territorio legato ad un evento che poi è sentito dai cittadini come momento della propria comunità, che poi però viene esteso a tutto il Veneto. Si parte domenica prossima, si finisce martedì 25 febbraio, martedì grasso. Grandi protagonisti i carri realizzati dalle 7 compagnie del paese. Io sono stato a visitare il capannone, un capannone grande, e ce ne sono 5, ma 6 non ce ne potrebbero stare perché sono veramente immensi. Io invito tutti quanti a venire a questo carnevale perché è un carnevale che da 72 anni è uno dei più grandi, forse anche il più bello del Veneto. Tutto all'insegna del volontariato, condito da spettacoli, un pizzico di bellezza e la solidarietà che quest'anno andrà alla Città della Speranza e alla Pediatria di Padova. Attualmente siamo una 60 per la costruzione dei carri, poi c'è altra gente, quindi andremo verso il centinaio di persone che lavorano presso per fare le manifestazioni.